salve ragazzi sapete che ogni tanto faccio qualche canzoncino magari qualche vecchio successo perché a me piacciono i successi vecchi no e ce ne sta una non so se ve l'ha ricordato qualcuno se la ricorda a me piacciono i successi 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 ma ricordate? va bene se mai ricordate scrivetelo ciao